AICA punta ad accrescere le proprie entrate e, ironia della sorte, sembra pronta a percorrere strade che in realtà erano state già tracciate da Girgenti Acque. Nella relazione semestrale dell'azienda consortile che si occupa del servizio idrico integrato in provincia di Agrigento, infatti, si indicano una serie di possibili attività di potenziamento delle riscossioni. Tra i punti indicati il recupero di alcune centinaia di migliaia di euro nei confronti di tutti quei cittadini che in questi anni hanno disdetto le utenze perché hanno deciso di rifornirsi di acqua in modo autonomo. Un fenomeno più rilevante di quanto si pensi, dato che gli utenti in questa condizione sono oltre 38.900, non persone che si sono trasferite altrove appunto, ma solo utenti che hanno deciso di utilizzare altri sistemi come le tanto contestate autobotti private, in larga parte fuori regola. Una stima che comunque AICA ha rivisto al ribasso in modo prudenziale, arrivando comunque al numero rilevantissimo di 13.440 utenti che appunto consumano acqua non proveniente dalla rete pubblica ma producono reflui facendo lavorare depuratori e condotte fognarie per le quali non versano nulla alla consortile. Da qui l'idea di far quanto in realtà già voleva realizzare Girgenti Acque, far pagare quantomeno la quota di depurazione a questi utenti. L'incasso sarebbe del resto molto significativo, con una media di consumo annuo pari a 92 metri cubi, dice la società pubblica. Otteniamo una previsione annua pari a circa 1.300.000 euro, che ripartiti in 5 mesi di attività di AICA possono generare per l'anno 2021 un importo di fatture da emettere fra i ricavi pari a circa 573.000 euro. Una previsione comunque suscettibile a variazioni anche consistenti e che dovrà passare da un lavoro congiunto con i comuni per individuare e circoscrivere in modo più attendibile il numero di utenze che hanno disdetto il servizio idrico ma continuano ad usufruire dei servizi di depurazione e fognatura.